Buonasera e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Non c'è niente qua. Non ci sono ingredienti. C'è Che è successo? una ciotola, Una ciotola? una pezzetta Una pezzetta? e della panna fresca. E la panna fresca. Fai la panna fresca. No, faccio il burro. Il burro? Sì. Ma perché si può fare il burro? Certo che sì. Secondo te quello che compriamo, come si fa? Quello chi ha gli alberi o l'orto. Ok, No. no. Allora, andiamo a procedere innanzitutto. Vi dirò Il burro fatto in casa. il burro fatto in casa, che è una cosa speciale, vi Mm. posso assicurare. Allora, vi servono una pezza di cotone molto fine, vedete? Deve essere molto molto fine, non deve essere una pezza di cotone. Deve essere come la sfoglia del tortellino, si deve vedere attraverso. Bravissimo, deve essere come la sfoglia dei tortellini, esattamente, pulita, non profumata con ammorbidenti, vari. detersivi vari, possibilmente rilavata di nuovo in amuchina in maniera che è completamente disinfettata. Il tavolo è pulito ovviamente e abbiamo 750 ml di panna. Allora, da 750 ml di panna vi posso assicurare che viene gran poco burro, ne verranno circa 2 etti, 2 etti e mezzo, dipende dalla resa della panna. Però ne vale la pena perché comunque se voi volete condire la pasta con questo burro, ragazzi, è tutta un'altra cosa. Allora, cosa dobbiamo fare? Semplicemente Aspetta, la mia solita domanda. È una ricetta lunga? no, non è una ricetta lunga come tempi, ha diverse fasi. Cioè, dopo quanto tempo posso mangiare, è fatto il burro e posso mangiare la pasta con il burro? Domani, però non è che fino a domani dobbiamo lavorare la Certo. ricetta, ok? Semplicemente ci vuole del tempo di posa che dobbiamo far fare per forza al burro perché continuerà a tirar fuori il suo siero, ok? Ok. Perfetto, allora mettiamo la panna nella ciotola della planetaria. In questo modo non dovete aggiungere nulla e ora andremo a metterla con le fruste fino a che non diventerà burro. È semplicissimo, farà tutto da sé. Ah, cioè noi mettiamo la planetaria con la frusta Sì, esatto. e... Mettiamo la planetaria con la frusta e quando è finito, praticamente ha fatto il passaggio panna, Sì. dopo piano piano vedremo che diventa gialla, diventa una massa più dura e rimane un liquido sotto. Praticamente si straccia, in teoria questa vorrebbe dire che si straccia la panna. Ok, Ok, si divide la panna, il burro dal siero. perfetto. Va bene? E andiamo a Il vedere risultato. cosa succede. A dopo. Allora, vi volevo far vedere che già comunque ha preso una colorazione giallognola, che è quella che ci serve, ok? Adesso andremo a staccare bene la panna dai bordi e continueremo a mandarla avanti per farla diventare il nostro burro. Che bello. Sì, io la sento con la Sì, paletta. una parvenza già c'è. Ha una consistenza proprio, adesso sembra quasi mascarpone, Sì, ecco, sì, è diciamo. vero, è vero. Ok, Quindi adesso andiamo avanti per quanto? A occhio qui bisogna fino a andare, che non vero? diventa burro, si vede Non è, benissimo. non è una questione di minuti. Non è una questione di minuti, è una questione di proprio la materia grassa, cioè il burro, che si stacca dal siero. Praticamente da panna a panna, quindi potrebbe essere differente. Certamente da panna a panna. Per esempio ci sono alcune marche che con le quali io non sono riuscita neanche ad ottenere una panna decente. Ah, Ecco, non posso dire no, quali sono. magari se lo volete sapere potete chiedercelo nei commenti. Ve lo Esatto, diciamo. esatto. Va bene, ci vediamo tra un po'. A dopo. Continuiamo a mescolare. A dopo.
Eccolo qui. Guardate, si vede già il giallo del burro. Eh sì, questo è burro, cioè non deve avere, non deve subire altre modifiche. E adesso lo andrò a togliere dalla planetaria e andrò a farvi vedere come si fa con insomma, il tovagliolo di cotone che vi dicevo prima. Scusate, balbetto stasera, non so. Sei emozionata. Sono emozionata, sì, sì, è Guardate, vero. guardate, è vero, è proprio giallo, giallo, giallo. Eh sì, è burro. Certo, ne viene parecchio di meno da 750 ml di Certo, panna. certo, perché comunque fai vedere il fondo per cortesia. Sì, Eccolo qui, quello è tutto siero. è E vero. quindi prima invece comunque era nella panna. Questo Ok, adesso ci adesso trasferiamo sul piano di lavoro e vi faccio vedere. a tra pochissimo. Allora, Guardate che bello. molto. Lo stiamo scrostando dalla Sì, busta. perché poi essendo molto grasso ovviamente si è attaccato per bene per bene. Però è veramente uno spettacolo. Bello giallo. Qualche... Sì, Sembra il burro quello del nord Italia, quello che danno il a... danese, il bavarese, Sì, questo qua. sì, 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 quello proprio buono buono. quello proprio giallo con cui ci si fa la colazione la mattina. Che bei tempi. Sì. Allora, Ne è venuto di più di quello che dicevi. sì, perché questa panna rende molto di più. Ah, meno male. Ora ce n'è qualche pezzetto qui e quindi io andrò adesso a passarlo, lo metto direttamente qua così. Perché Ecco, abbiamo messo la pezzetta esatto, dentro questo recipiente. esatto, in maniera che così tutto quanto il burro va a finire dentro la ciotolina. Eccolo qua. Che spettacolo. Adesso, Non credevo fosse così, tra virgolette, semplice. no, è semplicissimo. Adesso buttiamo, aspetta un attimo, non buttiamo, lo mettiamo da parte perché io questo lo uso per annaffiare le piante perché è un ottimo fertilizzante. Ah, come quando fai il formaggio? Come per il formaggio, esattamente. Un attimo, torno, È sparito, non c'è più niente sul tavolo. Che ricetta è? Torno, eccomi. Pronti? Allora, adesso lo andiamo a strizzare. Li facciamo con una palletta. Esattamente. Lo dobbiamo compattare per bene. E ancora esce siero. E ancora esce siero. Cercate di fare questo, cioè compattarlo insomma Largo. fare una cosa esatto, piatta Pizzetta. e poi dopo riprendete e rifate la palletta perché in questo modo qualora ci fosse del siero nella massa grassa potremmo farlo uscire tranquillamente. Sì, ancora sgocciola. Sì, certo. Poi voglio pesarlo per curiosità, perché Sì, sennò prendo sempre questa per fare il burro. Sì, sì. Perché l'altra effettivamente mi aveva dato molto meno. Come dicevo prima. Tolgo di nuovo il siero. È rimasta qualche goccia, però. Vabbè, lo sto lavorando, poi pulirò. Di nuovo appiattisco in maniera che così vanno via le bollicine, così, e poi di nuovo farò una palletta. Allora, adesso lo lasciamo così, vedete che ancora goccia Sì, un sì. po', ecco, lo lasciamo così nel telo a riposare, non in frigo per ora, comunque deve essere un ambiente fresco, non deve essere un ambiente riscaldato, se no mettetelo in frigo o in finestra perché tanto fa talmente freddo che va bene anche metterlo in finestra. E Per poi quanto tempo? lo lasciamo un'oretta in maniera che così se c'è ancora del siero fuoriesce. Ecco, mettiamolo così in maniera Carino. che sì, esatto.
e ci rivediamo più tardi. A dopo. Eccoci qua, è passata un'oretta, come vedete è uscito fuori ancora un pochino di siero. A questo punto possiamo metterlo nel recipiente che vogliamo. Se avete una scatoletta rettangolare e volete dargli proprio la forma del burro, potete farlo tranquillamente. Io invece ho deciso di tenerlo sempre sotto mano, ma coperto, quindi userò un contenitore che avevo di uno yogurt e lo metterò dentro a questo contenitore. Ovviamente, Facci vedere quando lo scarti. sì. Facci vedere. Guardate che bello. meraviglia, guardate che meraviglia. Bellissimo. Adesso lo livellerò all'interno in questo modo. Ragazzi, avrete sempre del burro fresco, senza conservanti, coloranti e niente di niente. Va bene? Domani ci scappano il burro e il parmigiano, sai Ma che... in realtà c'è un pane al forno, questo spalmato sul pane è la morte vero, sua, è vero. sul pane caldo è la morte sua. Sì. Eccoci qua. Adesso lo chiudo e lo metto in frigo, come un burro qualsiasi. Signori, se vi è piaciuta la ricetta mettete un bel mi piace, condividetela e scriveteci i vostri commenti. Ah, potete anche aromatizzarlo se volete e farci, se avete delle vaschette per il ghiaccio, metterlo dentro ai buchetti, insomma dentro alla vaschetta. Potete farlo col peperoncino, con l'erba cipollina, con l'origano, con l'aglio, prezzemolo, quello che volete, in maniera che l'avete già aromatizzato. Ovviamente poi lo dovete chiudere con una pellicola prima di metterlo nel freezer, e l'avete aromatizzato ed è pronto per qualsiasi pietanza. Ci vediamo alla prossima ricetta. Alla prossima! Ciao a tutti. Ciao!